Con l'assenso del popolo tutto, confermiamo, gran priore Alessandro Megoli. Io seguo la volontà dell'Assemblea di Ducata, smetto di aiutare i colori di regnarello e rispettare i secondi musibili elettrici a tutto della situazione. Proclamiamo Capitano Diego Tomarino. Colorato dalla fiducia, faccio il colore di fagio dell'Assemblea e prometto solenemente di vendere i colori giallo-rossi di regnarello. Mi impegno con la profusione di tutte le mie goze a condurre la tua grada alla vittoria. Proclamiamo Castellana Michiela Sarri. Davanti al Signore Alessandro Cattaglioli, di onorare il capitale Capitano del Comitale Fedeciano. E in vostra tutta la contrata la benedizione dei Santi Fidinio e Maginio. Proclamiamo Scudiero Luca Lazzaro. Dichiaro che tutto è stato fatto come da antica e consolidata tradizione. Grazie a tutti. Grazie a tutti.